ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Qui è Foxy ed oggi faremo un video slime. Oggi faremo un fluffy slime. Giustamente. Non mi si taglia più. Oh, si è tolto. Ok, faremo un fluffy slime. E iniziamo. Allora, per fare questo slime serve della colla trasparente. Poi ci servirà della schiuma da barba. Poi ci servirà, aiuta, ci servirà un po' di maizena, poi se volete del colorante, ma io no. Insomma, vai, iniziamo. Iniziamo a mettere la colla trasparente. Io non ne metto tantissima, perché sennò la finisco subito in un colpo. Mi è volata tutta l'acqua. Meglio che spruzzo più là. Insomma, vai, mettiamo dentro. Direi basta così. Non mi sa tanto così. Qui sotto c'è tutta la colla. E mescoliamo. Ok, ora andiamo a metterci della maizena. La maizena vi servirà insieme alla colla, scusami, alla schiuma da barba, di farla diventare più morbida. Ancora un po'. Ora basta. E mischiate. Così lo slime nel frattempo vi si addenserà più in fretta, perché è già un po' appiccicoso dato che abbiamo messo a base della... E le campane a quest'ora devono suonare. Cioè, a quest'ora. Adesso, proprio finché stavo registrando. Oh, guaglio! Mettiamoci dell'acido borico. L'ho messo giù, se no. Io che ho le mani di... Ok ragazzi, abbiamo già lo slime che sta riuscendo. Sarà anche più difficile mescolare, guarda che bello. Io lo voglio fare bianco. Mi piace il bianco. Ah, la mia mano. La mia mano. Insieme andiamo a metterci pure del bicarbonato di sodio. Vi sconsiglio di metterne tanto, se no vi diventerà lo slime una pappetta. Mi si è rovesciata la testa in giù, fa niente. E noi ragazzi ci vediamo quando lo slime si sarà addensato. Ok raga, a me lo slime mi si è addensato, vi giuro che non ho fatto niente, non ho aggiunto nient'altro. E finché voi lo proverete a fare, vedrete che vi riuscirà. Guardate che bello. Cioè, vi viene o no la voglia di affondarci le mani e non toglierle più dalla vita? Ma ragazzi, io non guarda, vi rivelo questa cosa.
io non ho mai fatto uno slime con la colla trasparente che mi venga insieme alla schiuma da barba. E guardando questo effetto è fantastico. Comunque no raga, questa qua è la prima volta, cioè non è che non ho fatto nient'altro, cioè non l'ho nemmeno provato, roba del genere. Però vi giuro io raga che comunque non ho aggiunto niente finché lo slime, finché ero in pausa il video, affinché vi si addensasse lo slime, ve lo giuro. Comunque, ma raga, è bellissimo. Raga, anche se vi si appiccica un po', proprio vi sconsiglio di metterci l'acido borico, perché sennò dopo vi verrà di sicuro una schifezza. Non sarà più così morbido. L'ho pure baciato. Comunque, vai raga, abbiamo fatto questo slime fantastico. E ora vi ricordate che cosa vi avevo promesso? Che vi facevo vedere com'era venuto l'altro. Non si allunga molto perché ci ho messo la clay. Però è questo qua lo slime. È diventato questo il mio preferito ora. Oh, non voglio che ti mischi. Tu sei troppo bello, tu non sei alla sua altezza. Guardate che bello. Un giorno, raga, quando avrò fatto molti slime, farò un video di ASMR. Siete contenti? Se lo siete, scrivetemelo sotto nei commenti. E ricordatevi di iscrivervi al canale, di iscrivervi al canale, attivate la campanella per essere sempre aggiornati ai video che farò e che dirvi, ci vediamo in un prossimo video. Ciao ciao! Alla fine l'ho fatto azzurro! Alla fine ci ho messo il colorante azzurro! Ora ci vediamo veramente, ciao!